La Ionica gioca un brutto scherzo di carnevale alla Polisportiva Gioiosa, che sconfigge a domicilio al termine di una gara ben giocata dai biancogranata di casa, che costruiscono anche numerose occasioni da rete, ma alla fine a gioire sono gli avversari. Eppure il Gioiosa parte forte, dopo un minuto solo il palo ferma la sforbiciata di Franzino. Locali che spingono il piede sull'acceleratore, ci prova Meduani dal fondo al 6° minuto, Quartarone smanaccia. 30 secondi dopo ancora Franzino chiama l'estremo della Ionica alla parata. Al minuto 8 però a passare sono gli ospiti, quando Bozzanga da pochi passi mette alle spalle di Paterniti il pallone che spiana ai suoi la strada verso la vittoria. Il Gioiosa cerca subito il pareggio, ma prima il destro di Bruno è bloccato in tuffo da Quartarone, poi il tiro di Meduani finisce centralmente tra le mani del portiere, mentre la conclusione a colpo sicuro di Franzino viene murata da Maldonato. La Ionica non sta a guardare sul ribaltamento di fronte, solo 2 decisive parate di Paterniti negano a Ragoste e Jurkinoski la gioia del raddoppio. Nella ripresa però il Gioiosa torna a spingere, Franzino su calcio piazzato manda di poco alto sulla traversa, sempre Franzino al minuto 68 dal fondo mette in mezzo per Bruno che calcia a rete, ma la difesa avversaria disinnesca in angolo. Dal corner successivo Touré impatta bene di testa trovando la decisiva deviazione in angolo di Quartarone, e ancora dagli sviluppi di tiro dalla bandierina il destro di Niosi non c'entra di poco lo specchio della porta. È un assedio del Gioiosa che per altre 2 volte sfiora il pareggio, con Di Bella prima, il cui sinistro è deviato in angolo, e Niosi poi, il cui colpo di testa è disinnescato da un super intervento di Quartarone. Granata che poco dopo reclamano anche un calcio di rigore su Di Maggio, ma il signor Florena lascia giocare. Gli sforzi dei locali vengono premiati però al minuto 84 grazie a Touré, che di testa fa secco Quartarone, ristabilendo la parità e firmando così il suo secondo sigillo in campionato. Il Gioiosa ci crede e al 91esimo il colpo di testa di Goma viene bloccato dal portiere, ma 2 minuti più tardi si materializza la beffa per i padroni di casa, quando il fischietto di Messina concede alla Ionica la massima punizione per un mano in aria, e dal dischetto Pereira supera Paterniti col brivido, facendo così Gioiosa 1 Ionica 2. Negli ultimi minuti da giocare il Gioiosa tenta l'assalto disperato, reclamando anche un penalty per un presunto mano in aria, sul quale però il direttore di gara dice di no. L'1-2 finale consegna dunque alla Ionica il punto numero 29 in classifica, mentre il Gioiosa rimane fermo a 30.